il molo della vita gumena vita vissuta d'intrecci vita tessuta da fetti e slanci dall'intrico iniziale confuso si snoda la corda e inspessisce la sua trama preziosa l'esta la mano rammenda qualche strappo per l'incauto uso piano delicatezza vuole la corda buona il tempo ne sbiadisce il colore smagliante di speranze e sorrisi ma il tessuto è forte e resiste al logorio delle risacche come una vecchia rete che pare incustodita vuota di pesci vistosi dove tra le maglie uccelli trovano sostentamento e vita necessaria al molo al mare al granchio che la sfilaccia con le chele ma a cui si aggrappa nel moto ondoso che batte sul molo dove trovi sempre fili sottili da annodare con chiglie chiuse da aprire alghe odorose e legnitti leggeri con cui suonare una musica dolce che accompagna il canto di madre alla sua ultima onda